No, Bray, ti supplico, ti supplico, Bray, io mi metto a piangere quitto alla live, te lo dico. Io mi tengo la barchetta pronta, però. Mi cago nei pantaloni se lo fai, Bray. Fortissimo, mi faccio proprio la giga merda nei pantaloni. Urca, mi son caccata in mano. Bray! È uscita un po' di merda, un pochino. Proprio poca poca, però è uscita.